Laudetur Jesus Christus, semper laudetur. Come ottenere la liberazione? Egli è stato trafitto per le nostre colpe, schiacciato per le nostre iniquità. Il castigo che ci dà salvezza si è abbattuto su di lui, per le sue piaghe noi siamo stati guariti. Isaia, capitolo 53, versetto 5. Fratelli e sorelle, Gesù è veramente vivo oggi. 2000 anni dalla sua morte e risurrezione, assistiamo alla sua costante presenza in mezzo a noi come promesso prima di lasciare i suoi discepoli. Matteo, capitolo 28, versetto 20. Non una presenza intellettuale, ma una presenza tangibile della sua potenza, come 2000 anni fa. Infatti l'invocazione del suo nome e del suo sangue, i demoni scappano e le malattie scompaiono. Possiamo leggere in Marco, capitolo 16, versetto 17, Filippesi, capitolo 2, versetto 10. Non chiacchiere fantasie, ma la constatazione reale di ciò che molti individui vedono e sperimentano in più occasioni. È l'eterno amore di Dio che si manifesta senza interruzione, finché i suoi figli trovino gioia nella grandezza e nella misericordia del Padre. Per la liberazione si intende appunto l'atto di allontanare da una persona le entità spirituali maligne che disturbano direttamente il suo spirito, la psiche o addirittura il corpo. Nel Vangelo appaiono vari capitoli in cui Gesù libera gli ossessi da demoni di diverso tipo, infermità, mutismo, eccetera. In tutti questi casi Gesù ordina con la sua autorità di figlio di Dio che se ne vadano immediatamente anche i soggetti in cui erano presenti più demoni contemporaneamente. Nella realtà di noi miseri, esseri umani, ciò non è così semplice e immediato, poiché non disponiamo appieno dell'autorità spirituale di Gesù per svariati motivi, tra cui la scarsità di fede e la poca grazia derivante dai peccati personali. Tuttavia, ogni sacerdote dispone di unzione particolare che gli viene conferita durante l'ordinazione, che gli permette di agire in nome di Gesù e di effettuare anche, in funzione del livello di santità personale, ciò che egli stesso faceva. In casi particolari, il vescovo di ogni diocesi può nominare a sua scelta alcuni sacerdoti con facoltà di effettuare esorcismi. Quei sacerdoti vengono chiamati esorcisti e possono intimare nel nome di Gesù e con l'autorità della Chiesa agli spiriti immondi di lasciare una determinata persona. La descrizione di tale pratica e gli specifici scongiuri sono contenuti all'interno del rituale romano. Secondo le disposizioni della Chiesa, solo il sacerdote delegato dal vescovo può essere dichiarato esorcista ed effettuare esorcismi lecitamente,
mentre i laici possono effettuare solo preghiere di liberazione, che non sono scongiuri diretti a Satana, bensì preghiere a Dio affinché egli liberi lo stesso dall'influsso demoniaco. Ciò non significa che la preghiera di un laico abbia meno effetto dello scongiuro di un esorcista, poiché, come già ribadito, conta molto la fede che il singolo individuo possiede e lo stato di grazia personale. Ad alcune persone è stato inoltre conferito da Dio un particolare e raro carisma di liberazione che, mediante la potenza dello Spirito Santo, consente di ottenere risultati di liberazione talvolta superiori all'esorcista stesso. Quando si tratta di laici, dobbiamo tuttavia stare molto attenti, poiché ci sono molti impostori che con l'inganno promettono di agire con la forza di Dio, quando in realtà sfruttano forze occulte, maligne, procurando al malcapitato più danni che altro. Solo l'illuminazione del Signore, la maturità di fede e il buon senso possono indirizzarci verso un vero carismatico laico che, come ribadisce la Chiesa nei suoi documenti ufficiali, ha il diritto e il dovere di esercitare i doni dello Spirito Santo conferiti da Dio, che non vanno assolutamente soffocati o estinti. In ogni caso, egli deve sempre o comunque muoversi ed agire in piena comunione con l'autorità ecclesiastica ed essere palesemente riconosciuto dalla stessa. I benefici sensibili legati all'opera di liberazione sono spesso lenti e faticosi. D'altro canto si riscontrano grandi frutti spirituali che aiutano a capire perché il Signore abbia permesso una tale sofferenza, portando a riavvicinarsi alla vita sacramentale e alla preghiera. Le liberazioni veloci, invece, sono spesso poco utili in quanto la persona non si è ancora sinceramente radicata in Dio e rischia di ritornare ad essere vittima del male. I tempi necessari per la liberazione sono quindi impossibili da determinare a priori e legati anche alla prontezza con cui si identifica il sorgere di un male malefico e lo si estirpa. Nei casi gravi di mali radicati nel tempo, è già da considerarsi buona una liberazione che avviene entro 4-5 anni, ricevendo un esorcismo alla settimana. Qui vorrei insistere, chiamare i miei fedeli che vanno dagli esorcisti, di non avere la fretta. Non avete fatto neanche 1 anno o 2 anni di esorcismo in settimana, vi siete già stancati, volete cambiare di esorcista e pensate che Dio non sta ascoltando la preghiera dell'esorcista.
bisogna avere la pazienza e andare ogni settimana dall'esorcista. Mettere in pratica ciò che è indicato di seguito rappresenta, in accordo con la volontà di Dio, una certezza sull'esito della liberazione di una persona, a meno che non vi siano ostacoli che ne rallentino o impediscono l'attuazione. Ci deve essere la conversione personale e deciso ravvicinamento a Dio per ottenere i risultati, per essere liberato. E ciò che Dio vuole principalmente, se ad esempio esiste una situazione di irregolarità di vita, è necessario cambiare radicalmente. In particolare, impediscono la liberazione le situazioni di convivenza fuori dal matrimonio, specialmente se si proviene da un precedente matrimonio religioso. Il sesso fuori dal matrimonio, l'impurità sessuale, la masturbazione, la pornografia, la perversione e altri peccati sessuali, altre perversioni. Tutto questo impedisce la liberazione. Se non c'è una decisione di convertirsi, un reale avvicinamento. Però ci sono delle persone che si avvicinano da Dio, ma non vogliono convertirsi, rimangono nei loro peccati. In quel contesto, anche se l'esorcista fa esorcismi, ogni settimana non succederà niente. Bisogna anche perdonare tutti, soprattutto coloro che ci hanno arrecato i maggiori mali e sofferenze. Può essere realmente un difficile sforzo chiedere a Dio di aiutarci a perdonare tali persone, ma è indispensabile se vogliono guarire ed essere liberati. Sono innumerevoli le testimonianze di guarigione proprie ad altri dopo aver perdonato di cuore chi aveva fatto del male. Un ulteriore passo avanti sarebbe riappacificarsi personalmente con la persona che ci ha recato sofferenza, sforzandoci di dimenticare il male. Bisogna anche essere vigilanti e gestire con attenzione tutti quegli ambiti della vita che si fa più fatica a controllare: i vizi, le pulsioni, le cattive inclinazioni, alcuni sentimenti, i pensieri tristi, perché proprio queste situazioni possono diventare canali privilegiati da cui può entrare il male. Bisogna anche rinunciare ad ogni potere legame occulto e ad ogni pratica connessa, ad ogni forma di superstizione, a frequentare veggenti, guru, magnetizzatori, pseudo-guaritori, sette o movimenti religiosi alternativi, ad esempio New Age, il Reiki, quello guru della Germania, e quelli che fanno l'inchino per salutare il sole, diventano buddisti, sono cattolici ma fanno le pratiche buddisti. Bisogna anche recitare quotidianamente il Santo Rosario, possibilmente per intero. Il diavolo trema e fugge di fronte all'invocazione di Maria, che ha il potere di scacciargli la testa. È inoltre importante recitare quotidianamente vari tipi di preghiere, dalle classiche a quelle di liberazione, concentrandosi
su quelle che sembrano più efficaci o che comunque risultano più difficili da pronunciare. Il maligno cerca di deviare dalla recita di quelle che gli danno più fastidio. Un altro elemento: bisogna partecipare all'Eucaristia, alla Santa Messa quotidiana se possibile. Se vi si partecipa in maniera attiva, essa rappresenta un potentissimo ministero di guarigione e liberazione. Ci vuole anche la confessione frequente, se ben fatta, senza tralasciare volutamente nulla, è efficacissima per tranciare ogni rapporto e dipendenza con il maligno. Questo è il motivo per cui egli cerca tutti gli ostacoli possibili per evitare che ci si confessi, e qualora avvenga, da farci confessare male. Cerchiamo di eliminare ogni riluttanza nei confronti della confessione. Quali non ha ammazzato? Quali? Non ho ammazzato nessuno, non ho ucciso, non ho commesso adulterio, non ho rubato. C'è gente che dice così. Il prete è uno come me, forse anche peggio. C'è chi dice così, un altro dice: io mi confesso direttamente con Dio. Ci sono tante frasi che le persone dicono per non confessarsi, oppure no, se mi vado a confessare mi peccherò di nuovo. Queste sono tutte le scuse suggerite dal demonio per non farvi confessare. Ricordiamo bene che il prete è sì un uomo come tutti, che risponderà delle sue eventuali azioni sbagliate. Non ha il paradiso assicurato, ma il prete è anche stato investito da Gesù di un'autorità particolare per lavare le anime dal peccato. Dio accetta in ogni istante e all'infinito, se necessario, il sincero pentimento per qualcosa di sbagliato, ma l'attuazione di ciò avviene con la confessione sacramentale del sacerdote, che è un suo ministro esclusivo. Ci sono alcuni passi biblici che potete leggere in Matteo e anche in Giovanni. Riflettiamo sul fatto che neppure Maria Santissima e gli angeli hanno la facoltà di rimettere direttamente i peccati come i sacerdoti. Gesù ha voluto lasciare solo a loro il suo stesso potere e una realtà grandiosa di fronte alla quale anche lo stesso curato d'Ars si inchinava dicendo: se non ci fosse il sacerdote, a nulla gioverebbe la passione e la morte di Gesù. A che servirebbe un scrigno ricolmo d'oro quando non vi fosse chi lo apre? Il sacerdote ha la chiave dei tesori celesti. Chi fa discendere Gesù nelle candide ostie? Chi mette Gesù nei nostri tabernacoli? Chi dona Gesù alle nostre anime? Chi purifica i nostri cuori per poter ricevere Gesù? Il sacerdote, solo il sacerdote. Egli è il ministro del tabernacolo, Ebreo 13:10. È il ministro della riconciliazione, 2 Corinti 5:18. È il ministro di Gesù per i fratelli, Colossesi 1:7. È il dispensatore dei misteri divini, 1 Corinzi 4:1. Perciò tutti a provare e verificare, perciò invitiamo tutti a provare e verificare di persona la potenza del sangue di Gesù, che lava da ogni peccato e rigenera a vita nuova, e regalando un profondo senso di pace e gioia, di gioia. Nel Catechismo della Chiesa Cattolica
viene giustamente definito come sacramento di guarigione. Parliamo dell'Eucaristia. Fare la comunione frequentemente è importantissimo perché Gesù che viene materialmente e spiritualmente a vivere e a prendere dimora in noi. È importante ricordare che per fare ciò bisogna essere in stato di grazia, cioè non avere commesso nessun peccato mortale. Peccato mortale è una cosa grave, con la piena avvertenza e il libero consenso. Altrimenti si rende necessaria una previa confessione. Mangiare e bere il corpo e sangue di Cristo indegnamente aumenta infatti la propria condanna. Prima Corinzi, capitolo 11, versetto 29. L'Eucaristia ha il potere di liberarci dalle presenze maligne e di guarirci fisicamente e psichicamente. È infatti Gesù stesso che si fonde nella nostra carne e il nostro spirito affinché non siamo più noi a vivere, ma Lui a vivere in noi. Galati, capitolo 2, versetto 20. Ma il problema è essere in grazia di Dio, perché molti si accostano all'altare senza essere in grazia di Dio. Invece di fare del bene, quella Eucaristia fa loro del male. Non si confessano, prendono la comunione come una torta di compleanno. Ci vuole anche il digiuno. Il digiuno è molto importante digiunare per attingere forze contro Satana. Il migliore digiuno è quello a pane ed acqua fatto ogni mercoledì e venerdì. Bisogna amare il digiuno, praticare il digiuno se volete essere liberato. Come sarete liberati se mangiate, non digiunate a pane e acqua? Se non volete digiunare significa che non volete essere liberati. È chiaro. Non disturbare le persone, non andare a disturbare gli esorcisti se non volete digiunare, se non volete osservare tutte queste cose che vi sto spiegando. Volete vivere nel peccato, non c'è la messa, non c'è la confessione, non volete perdonare, e allora rimanete con i vostri problemi, non disturbate. Chi deve pregare per te digiunare e tu devi riempire la tua pancia? Il digiuno essenziale da praticare è quello nei confronti di tutti i peccati. Bisogna anche, dopo aver digiunato, fatto il digiuno del cibo, anche il digiuno nei confronti dei peccati. Ciò non costituisce un'alternativa al digiuno degli alimenti. Perché ci sono quelli che fanno il furbo, dicono no, digiuno dal peccato, non pecco, ma però mangio o digiunato. Non è così, le cose non funzionano in quel modo. Ciò non costituisce un'alternativa al digiuno degli alimenti, in quanto entrambi vanno portati avanti parallelamente. Da questo lato il digiuno dal cibo, dall'altra parte il digiuno dal peccato fanno un solo digiuno, in quanto entrambi vanno portati avanti parallelamente per rafforzare sia il corpo che lo spirito contro tentazioni e debolezze di ogni tipo. E ricordate che i tre nemici dell'uomo sono il diavolo, il mondo e la carne. Il digiuno costante nel tempo rende forti contro ognuno di essi e ci abitua alle privazioni materiali e non solo. Un'altra cosa da fare è la lettura della Bibbia. La Bibbia è la parola di Dio ed è permeata di una potenza spirituale che non possiamo neppure immaginare.
È Dio stesso che continua ad agire nei secoli attraverso le sue parole ed a insegnarci la vera dottrina. Anche se all'inizio del cammino la lettura può sembrare noiosa e difficile, con il tempo lo Spirito Santo darà la grazia per capire e apprezzare ciò che prima sembrava impossibile e confuso. Ogni volta che leggiamo le parole di Gesù è come se Lui stesso le pronunciasse, con tutti i benefici legati alla sua reale presenza. In francese, la force persécutionnaire de la parole de Dieu prononcée par notre Seigneur Jésus. In un cammino di liberazione assume una grande importanza il contatto continuo con le sacre scritture, che non possono essere sostituite da preghiere o altro, perché la parola arriva nelle profondità dell'uomo, nelle pieghe più nascoste dell'interiorità, scruta i sentimenti e i pensieri del cuore, dove si insinua il maligno con le sue macchinazioni. L'adorazione eucaristica. Gesù esposto nel Santissimo Sacramento costituisce una fonte di inesauribili grazie per chi si reca davanti a Lui in adorazione. Spesso è graditissima anche una semplice e sincera visita in chiesa, anche quando non è pubblicamente esposto. Quante persone varcano la soglia di ingresso e non si degnano di considerare colui che è Re dell'universo e presente materialmente nella specie di un pezzetto di pane all'interno del tabernacolo di ogni chiesa. L'esorcismo fatto da un sacerdote esorcista che ha ricevuto tale mandato dal vescovo: dovete informarvi per sapere se quello sacerdote che fa esorcismi ha ricevuto il mandato. Il sacerdote che non ha mandato non può scacciare i demoni, bisogna avere il permesso del vescovo. Se non ha il permesso, può fare le preghiere di liberazione e di guarigione, ma qui c'è tanta ignoranza, anche nella gerarchia. Ci sono quelli che sono ignoranti, mi fa ridere, non sanno distinguere l'esorcismo, il sacramentale esorcismo e la preghiera di liberazione da un lato. Non sanno distinguere, subito accusano il sacerdote che fa le preghiere di liberazione e di guarigione di essere esorcista. Che ignoranza! Insisto, dovete vegliare che il sacerdote faccia l'esorcismo, colui che ha ricevuto il mandato. Se non ha ricevuto il mandato, deve soltanto fare le preghiere di liberazione e guarigione. Anche se le persone recano gli effetti, cioè ricevono la grazia di essere liberati, quando si fa la preghiera di liberazione e guarigione, quel sacerdote non lo chiamatelo esorcista, altrimenti quando raccontate che è esorcista, gli invidiosi, perché ci sono tanti invidiosi, gelosi, cominceranno a speculare, ad accusarlo. Ci sono i cattivi, i modernisti cominceranno ad accusare quel sacerdote di avere fatto l'esorcismo e creerete problemi al sacerdote, problemi inutili che vengono dall'ignoranza. Le preghiere di liberazione fatte da membri accreditati di gruppi di preghiera
Esistono vari gruppi e comunità facenti parte del rinnovamento carismatico cattolico che sono specializzati nelle preghiere di liberazione sui fratelli in difficoltà. Le persone che compongono questi gruppi non vanno assolutamente scambiati con i truffatori e gli operatori dell'occulto precedentemente menzionati, ma sono semplicemente persone che si incontrano in comunità riconosciute e accreditate dalla Chiesa, in un'aula della parrocchia, con lo scopo di lodare il Signore e di invocare la discesa dello Spirito Santo. Sono presenti varie categorie di persone, sia laiche che religiose, e l'incessante attività di lode a Dio e adorazione comporta la manifestazione dei carismi e doni straordinari dello Spirito Santo che non di rado decide di guarire o liberare una determinata persona. Invito quelli che spengono il fuoco, che sono allergici, mamma mia, ci sono seguaci di Satana che si oppongono a questi gruppi. Subito ti dicono, no, non mi piace. Oh, mamma mia, tante bugie, tante accuse che risultano dalla mancanza di fede e dall'ignoranza. Addirittura sono ignoranti, pretendono di dare lezioni su queste cose. Esistono inoltre casi di persone che hanno ricevuto da Dio un particolare dono di liberazione che consente di avere molta forza nello scacciare gli spiriti maligni. Un ulteriore aiuto proviene dall'uso dell'acqua santa e del sale e d'olio esorcizzati chiamati sacramentali. Mentre l'acqua benedetta ha lo scopo di ottenere durante l'aspersione 3 benefici: il perdono dei peccati, la difesa dal maligno, la protezione divina, l'acqua esorcizzata ha anche il potere di fare fuggire ogni potenza diabolica, sì, da sradicarla e cacciarla via. Il sale esorcizzato viene spesso usato da mettere sulla soglia di casa o negli angoli in caso di infestazione, mentre l'olio esorcizzato è utilizzato prevalentemente per ungere con un segno di croce gli ammalati affinché la malattia, se di origine diabolica, scompaia. Ogni sacerdote può esorcizzare questi elementi. Non è necessario essere esorcisti. Io, che non sono esorcista, esorcizzo l'acqua, il sale e l'olio per i miei fedeli. A chi ne fa uso è importante ricordare che devono essere utilizzati con fede e preghiera e non come strumenti magici, allorché si cadrebbe in un grave errore di superstizione. Queste sostanze, chiamate sacramentali perché sono un sussidio ai sacramenti, possono anche essere immesse a crudo nei cibi o nelle bevande, nel caso dell'acqua, se in seguito si manifestano strane reazioni, vomito, diarrea. Significa che il soggetto è stato vittima di una fattura bevendo o mangiando qualcosa di maleficiato. Col tempo e l'uso prolungato verrà l'esplosione dell'oggetto fatturato. Ecco perché bisogna persistere, usare i sacramenti, non usare 2 o 3 volte, anche 10, anche 50 volte e poi abbandonare e dire no, non hanno effetto, io sto sempre male. Significa che non hai fede. Il rituale provvede la possibilità di impartire una specifica benedizione anche ai vestiti, qualora essi vengano indossati all'insaputa del proprietario, e così dopo averli indossati, se li strappa di dosso, risulterà palese uno stato di oppressione demoniaca sull'individuo.
A liberazione avvenuta si possono verificare varie manifestazioni tra cui pianto liberatorio, profonda sensazione di pace, senso di leggerezza, eccetera. In caso di rottura di un maleficio, possono materializzarsi o essere vomitati oggetti di vario tipo senza che il liberato subisca danni fisici. Vetri, ferri, viti, pezzi di legno, bamboline, fili, eccetera. È anche possibile che si materializzino accanto senza passare dalla bocca. Anche dopo la liberazione non devono essere abbandonate le pratiche religiose, altrimenti c'è il reale rischio di ricadere in una condizione peggiore della precedente. Leggete Luca capitolo 11 versetto 26. Un accenno ai casi di infestazione ambientale, case, uffici, terreni, eccetera, ci si chiede spesso a chi rivolgersi per eliminare il problema. L'ideale sarebbe fare celebrare una messa nel luogo infestato, ma se questo non fosse possibile, può essere utile una benedizione sacerdotale, oltre che accendere per qualche giorno un cero benedetto o incenso benedetto nel luogo interessato. È inoltre raccomandato mettere bene in vista sui pareti il crocifisso, l'immagine del Sacro Cuore di Gesù e anche l'immagine di Maria e possibilmente anche l'immagine di San Michele Arcangelo. Questo perché le immagini sacre hanno un grande potere di ripulsione sulle forze del male. È inoltre fondamentale la preghiera, specialmente il rosario, per ottenere di essere liberati da ogni male che intorno a noi per vivere con l'aiuto di Dio nella pace e nell'amore. E questa catechesi l'ho presa da padre, se avete notato, da padre Gabriele Amorte. Laudetur Jesus Christus, semper laudetur.